con l'amministrazione si è trovata una soluzione che però non era completamente diciamo gestibile da parte dei quartieri. Diciamo che la burocrazia in questo caso qua ha fatto una parte molto importante, per cui i quartieri si devono dotare quasi di un commercialista per poter gestire sia a parte il consulente per la gestione della sicurezza, ma anche di un commercialista per la gestione della rendicontazione economica. A questo punto qua il fattore volontariato diventa abbastanza difficile, perché ci vogliono delle persone che si dedicano a tempo quasi pieno per la gestione della contabilità del quartiere o della gestione del quartiere. Adesso le convenzioni sono incagliate in ufficio tecnico, dove ci sono dei tempi burocratici che, ahimè, effettivamente non capisco, ma non sono ancora, tranne una, le altre convenzioni devono ancora essere firmate. Chi ha rinunciato alla cura del verde probabilmente si è tolto un pensiero, chi l'ha accettato comunque per un anno.